Presente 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 Perdere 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 Televisione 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 Nonna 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 Pulsante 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 Razzo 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 Diario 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 Dritto Dritto Sempre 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 Scriviti Scrivani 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 Presente Presente Perdere Perdere Televisione Televisione Nonna Nonna Pulsante Pulsante Razzo Razzo Diario Diario Dritto Dritto Sempre Sempre Scrivania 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 Nord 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 Squadra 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 Indietro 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 Silenzioso Speranza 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 Maiale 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 Male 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 Lieto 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 Molti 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 Nord Nord Squadra Squadra Indietro Indietro Inizio Inizio Silenzioso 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 Speranza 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 Maiale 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 Male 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 Save Lee Lieto Lieti Lieto Corso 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 avere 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 caldo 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 negozio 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 solo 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 vivere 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 mille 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 escursioni a piedi escursioni a piedi escursioni a piedi escursioni a piedi sorriso sorridere sorriso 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 sorridere sorriso sorridere sposare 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 corso Corso. Corso. Avere. Avere. Caldo. Caldo. Negozio. Negozio. Solo. Solo. Vivere. Vivere. Mille. Mille. Escursioni a piedi. Escursioni a piedi. Sorriso, sorridere. Sorriso, sorridere. Sposare. Sposare. Fresco. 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 Modificare. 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 Mercato. Mercato. Mercato Mercato Risposta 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 Sedersi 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 Centinaio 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 Leone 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 Lotto Io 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 Pesante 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 Fresco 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 Modificare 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 Mercato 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 Risposta Risposta Modificare Querma Chantar Mare leone lotto io pesante pesante corpo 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 odore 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 non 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 isola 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 scuola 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 maese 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 gonna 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 destra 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 finire finire corpo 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 odore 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 arrabbiato arrabbiato non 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 isola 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 una scuola scuola Mese Mese Gonna Gonna Destra Destra Finire Violino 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 Pratica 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 Luna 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 Povero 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 Accadere Luminosa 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 Odire Odire Odiare Problema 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 festa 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 contento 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 violino violino pratica pratica Luna Luna povero povero accadere accadere luminosa luminosa odiare odiare problema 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 festa festa contento contento sporco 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 lago lago interruttore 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 Vuoto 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 Spalla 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 Nube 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 Pietra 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 Poi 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 Pecora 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 Porta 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 Sporco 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 Lago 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 Interruttore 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 Vuoto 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 Spalla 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 Nube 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 Piedra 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 Poi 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 Pecora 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 Porta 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 Giusto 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 Bicicletta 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 Calcio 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 Tavolo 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 grigio giro giro raccogliere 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 tè camion camion fatto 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 giusto giusto bicicletta bicicletta calcio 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 tavolo tavolo grigio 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 giro giro raccogliere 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 grigio pranzo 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 scorso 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 debole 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 qualunque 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 Uso Buio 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 Piazza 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 Svegliare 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 Giovane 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 Pranzo Pranzo Scorso Scorso Dormire Dormire Debole Debole Qualunque Qualunque Uso Uso Buio Buio Piazza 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 Svegliare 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 Crema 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 Bandiera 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 Pino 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 Ciotola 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 Chiesa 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 Cavallo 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 Dollar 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 Casero Casa Casa Vento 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 Crema Crema Bandiera Bandiera Pino Pino Ciotola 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 dollaro casa casa vento vento trascorrere trascorrere impostato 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 persone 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 gioco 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 simpatico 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 filma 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 fretta stesso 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 gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare modo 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 impostato impostato persone persone gioco gioco simpatico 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 film film posto posto fretta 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 stesso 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 gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare modo modo sabbia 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 melone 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 danza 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 pronto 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 padre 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 penna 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 uovo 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 corto corto fare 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 prendere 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 sabbia sabbia melone danza danza pronto pronto padre padre penna penna seu uovo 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 Prendere. Aereo. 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 Colpire. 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 Guerra. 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 Ala. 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 Verdura. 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 Bere. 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 Ciao. Ciao Pantaloni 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 Zia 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 Aereo Aereo Colpire Colpire Guerra Guerra Ala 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 Verdura Verdura Bere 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 Ciao Ciao Pantaloni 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 Coltello Coltello Zia sia una volta uccidere uccidere e e e e erba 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 pilota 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 parete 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 fino a fino a fino a morto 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 compagna di classe compagna di classe compagna di classe musica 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 una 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 volta una volta uccidere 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 soffitto uccidere soffitto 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 stagione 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 buco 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 ospedale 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 marrone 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 presto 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 orso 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 cuore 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 soffitto soffitto stagione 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 buco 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 ospedale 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 orso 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 Trova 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 Succo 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 Chiamata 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 Sì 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 Spingere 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 Tavola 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 Maniglia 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 piatto camminare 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 pastello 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 trova trova succo succo chiamata chiamata se se spingere spingere tavola tavola maniglia maniglia piatto piatto camminare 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 pastello pastello vestito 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 gamba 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 pensare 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 deve deve argento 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 uva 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 conoscere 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 uomo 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 telecamera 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 dente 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 gamba gamba pensare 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 deve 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 argento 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 uva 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 ii uva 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 tempo calzino tulipano tulipano cucchiaio cucchiaio autobus autobus dipingere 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 panchina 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 tamburo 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 sillabare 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 palloncino tempo tempo calzino calzino tulipano tulipano curslipano cucchiaio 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 panchina tamburo sillabare palloncino palloncino metropolitana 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 viso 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 sentire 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 pagare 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 frutta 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 primavera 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 Calendario I soldi I soldi I soldi I soldi Asciutto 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 In profondità In profondità In profondità In profondità Metropolitana Metropolitana Viso Viso Sentire Sentire Pagare Pagare Frutta Frutta Primavera Primavera Calendario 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 I soldi I soldi Asciutto Asciutto In profondità In profondità In profondità Palla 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 Ricorda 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 Aperto Tieno Pieno Signora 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 Esercizio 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 Dispessore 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 Cassetta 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 Finestra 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 Chiedere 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 Palla Palla Ricorda Ricorda Aperto Aperto Pieno Pieno Signora Signora Esercizio Dispessore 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 Cassetta Cassetta Finestra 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 Chiedere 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 Pera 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 Bene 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 Servizio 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 Ancora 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 Nazione Copia Copia Abiti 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 Acqua Acqua Ghiaccio Ghiaccio Stella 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 Pera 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 Ancora Ancora Nazione Nazione Copia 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 Abiti Abiti Acqua Acqua Ghiaccio Ghiaccio Stella Motore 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 Poco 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 Abbastanza Abbastanza Meravigliarsi Arrivo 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 Giungla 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 Rompere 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 dare latte catturare motore poco abbastanza meravigliarsi meravigliarsi arrivo arrivo giungla rompere dare latte catturare catturare costruire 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 sole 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 giù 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 fra cittadina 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 inchiostro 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 montagna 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 giorno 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 mela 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 vicegardia ob Б costruire co street el ma avventura avevi Cittadina Cittadina Inchiostro Inchiostro Montagna Montagna Giorno Giorno Mela Mela Olio Ma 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 Bellissimo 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 Radio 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 Naso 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 Piacere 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 Dizionario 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 cena vacanza lettera lettera gusto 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 ma ma bellissimo bellissimo radio radio naso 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 piacere piacere dizionario dizionario cena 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 vacanza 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 lettera lettera gusto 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 rosso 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 ricco ricco astuccio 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 battere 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 Inverno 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 Lungo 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 Trescere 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 Quando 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 Ufficio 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 Mocca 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 Rosso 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 Battere Battere Inverno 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 Lungo Lungo Trescere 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 Bocca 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 Ritorno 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 Gruppo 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 Letto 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 la le scale trasportare trasportare parlare disegnare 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 ritorno ritorno incontrare incontrare gruppo gruppo elenco elenco letto letto la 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 le scale le scale trasportare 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 parlare parlare disegnare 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 scemo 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 pomodoro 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 il il roccia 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 piscina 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 età età numero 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 fermare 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 mettere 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 tazzi tazzi scemo scemo pomodoro pomodoro il il roccia roccia piscina piscina età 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 numero numero fermare fermare mettere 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 aria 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 dovere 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 mezzo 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 grande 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 marzo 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 presto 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 azienda agricola azienda agricola azienda agricola azienda agricola tetto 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 spiacente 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 aria aria dovere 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 mezzo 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 grande grande marzo marzo notizia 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 presto presto azienda agricola azienda agricola tetto tetto spiacente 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 attraversare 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 banana bruciare bruciare a buon mercato a buon mercato a buon mercato passaggio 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 cibo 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 scalata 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 mangiare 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 per esempio nero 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 banana banana bruciare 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 a buon mercato a buon mercato passaggio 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 cibo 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 scalata scalata mangiare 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 tab raj bag esempio esempio nero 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 infermiera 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 legna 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 combattimento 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 punto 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 carta geografica carta geografica carta geografica carta geografica sala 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 trista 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 sì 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 data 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 forma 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 infermiera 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 legna e legna legna combattimento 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 Punto Punto Carta geografica Carta geografica Sala Sala Triste Triste Sì Sì Data Data Forma Forma Morbido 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 Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Guarda Raccontare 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 Bottiglia Bottiglia Grazie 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 Patata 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 Acquistare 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 Indirizzo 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 Taglio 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 Morbido Morbido Dietro a Dietro a Guarda Guarda Raccontare Raccontare Bottiglia Bottiglia Grazie Grazie Patata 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 Acquistare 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 Indirizzo Indirizzo Taglio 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 Benvenuto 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 pollo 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 sì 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 nota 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 tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico essere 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 affamato affamato eccellente eccellente Eccellente. Aiuto. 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 Ottenere. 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 Benvenuto. Benvenuto. Pollo. Pollo. Sì. Sì. Nota. Nota. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Essere. Essere. Affamato. Affamato. Eccellente. Eccellente. Aiuto. Aiuto. Ottenere. Ottenere. Sorta. Sorta. Torta. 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 Paio. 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 Gruppo musicale. Gruppo musicale. Gruppo musicale. Gruppo musicale. Tempio. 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 Foglia. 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 Burro. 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 Sinistra. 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 Appena. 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 Bacchette. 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 torta torta paio paio gruppo musicale gruppo musicale tempio tempio foglia foglia burro burro sinistra sinistra appena appena bacchette bacchette menzogna menzogna nascondere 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 piano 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 cura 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 via viaggio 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 Alcuni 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 Ogni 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 Notte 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 Mossa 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 Collo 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 Alluno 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 Nascondere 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 Piano Piano Cura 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 Viaggio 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 Ogni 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 Notte Ogni Notte Ogni Ogni all'uno gatto gatto arancia arancia tutti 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 immagine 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 volare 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 pane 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 nastro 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 vapore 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 supermercato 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 arrendere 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 gatto gatto arancia arrendere �illo tutti kin bullets ero kann Immagine Volare Pane Pane Nastro Vapore Supermercato Supermercato Arrendere Dire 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 Condurre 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 Sbagliato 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 Pezzo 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 Insegnare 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 Comeriggio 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 Libro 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 Hanno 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 Malato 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 Passo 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 Sbagliato Passo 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 Quanto Insegnare Passo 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 libro libro anno anno malato malato passo passo ginocchio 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 pochi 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 doccia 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 lezione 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 che cosa che cosa che cosa che cosa famoso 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 pagina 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 cantare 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 punto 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 lezione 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 pagina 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 fin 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 Pianta Pianta Cravatta Cravatta Haneaterà Telefono Telefono Impaurito Impaurito Stazione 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 Ragazza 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 Orologio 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 Grido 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 Fine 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 Pianta Pianta Corsica Cravatta Cravatta Krygno Corsica Shk Stellan Ansch Nanter Telefono telefono impaurito impaurito stazione stazione ragazza ragazza orologio grido grido città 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 treno treno rosa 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 tirare tirare assetato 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 blu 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 righello lento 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 copertina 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 ora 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 città città treno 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 rosa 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 tirare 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 assetato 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 blu blu bri ah l назвare lijno lento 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 copertina copertina ora ora al di sopra di al di sopra di al di sopra di al di sopra di carne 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 studia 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 in ritardo In ritardo In ritardo In ritardo Vecchio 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 Sera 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 Candela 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 Maglione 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 Donna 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 Bastone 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 Al di sopra di Al di sopra di Carne Carne Studia Studia In ritardo Vecchio Vecchio Sera Sera Candela Candela Maglione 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 Donna Donna Bastone Bastone Tanto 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 Lavoro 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 Sedia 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 Notare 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 Bicchiere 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 Oggi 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 Presa Sotto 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 Foto Sotto nehme Notare. Bicchiere. Bicchiere. Partire. Partire. Oggi. Oggi. Sorpresa. Sorpresa. Sotto. Sotto. Orecchio. Orecchio. Matita. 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 Piace. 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 Cane. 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 In giro. In giro. In giro. In giro. Linea. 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 Riso. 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 Storia. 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 Bella. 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 Scrivi. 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 Classe. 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 Matita. Matita. Piace. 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 Cane. Cane. In giro. In giro. In giro. Linea. Linea. Riso. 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 Storia. Storia. Bella. Bella. Scrivi. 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 Classe. Classe. Taglia. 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 CAMERA DIVENTARE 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 STRETTO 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 CAMICIA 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 FIGLIA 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 MEDICO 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 TOCCARE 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 BIGGGLIETTO BIGGLIETTO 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 COLLINA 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 TAGLIA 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 CAMERA CAMERA DIVENTARE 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 Figlie Medico Medico Toccare Toccare Biglietto Biglietto Collina Collina Lato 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 Regina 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 Specchio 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 La minestra La minestra La minestra La minestra La minestra Domani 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 Bagnato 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 Oro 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 Formaggio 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 saltare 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 lavaggio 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 lato lato regina regina specchio specchio la minestra domani domani bagnato bagnato oro oro formaggio formaggio saltare saltare lavaggio lavaggio restare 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 rumore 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 nuovo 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 bibliotec biblioteca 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 turno tu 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 lei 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 giallo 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 ristorante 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 cestino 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 restare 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 rumore rumore nuovo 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 biblioteca biblioteca turno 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 tu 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 lei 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 giallo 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 ristorante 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 cestino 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 noi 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 i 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 il i i i i i i visita indossare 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 aspettare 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 fuoco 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 perno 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 pasto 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 noi noi Dio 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 indossare aspettare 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 fuoco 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 milione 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 seguire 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 est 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 sapone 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 atto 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 campana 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 luna madre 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 chi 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 chi? pesce pesce molto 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 milione milione seguire seguire est est sapone sapone atto atto campana campana madre madre chi? chi? pesce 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 molto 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 cappotto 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 aderire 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 francobollo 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 ridere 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 Alto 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 Hotel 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 Insieme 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 Tempesta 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 Albero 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 Minuto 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 Cappotto Cappotto Aderire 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 Francobollo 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 Ridere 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 Alto Alto Hotel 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 Insieme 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 Minuto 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 Modello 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 Spazio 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 Forte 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 Occupato occupato tiro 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 su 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 sorella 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 sognare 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 riempire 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 spazio moneta moneta forte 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 occupato occupato tiro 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 su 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 sorella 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 sognare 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 riempire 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 altro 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 tiro vero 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 pulito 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 amico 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 stanco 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 suono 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 cartello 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 imparare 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 memorizzare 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 perdere perdere altro altro vero vero pulito amico amico stanco stanco suono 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 cartello cartello imparare imparare memorizzare memorizzare velocità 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 chitarre chitarra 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 disco prima colazione uccello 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 qui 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 pioggia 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 mano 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 accanto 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 strada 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 velocità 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 chitarra chitarra disco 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 colazione prima colazione uccello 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 qui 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 Pioggia Pioggia Mano Accanto Accanto Strada Strada Vedere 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 Superiore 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 Davanti Lontano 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 Banca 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 Fissare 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 Dove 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 Prima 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 Fino Rifiuto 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 Vedere Vedere Superiore Superiore Davanti Davanti Lontano Lontano Banca Banca Fissare Fissare Dove Dove Prima Prima Fino Fino Rifiuto Rifiuto Tigre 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 Freddo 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 Vottor Brighere Guidade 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 Etc Figlio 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 Diapositiva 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 Animale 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 Spazzola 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 Campo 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 Sciopero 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 Conservare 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 Tigre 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 Freddo Freddo Guidare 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 Figlio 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 Diapositiva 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 Campo Campo Sciopero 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 Conservare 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 Luce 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 Cielo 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 BISO BISOGERO BISOGNO BISOGNO Ombrello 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 Tra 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 signore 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 posto sedere posto sedere posto sedere posto sedere fumo fumo centro centro luce cielo parola parola bisogno bisogno ombrello ombrello tra tra signore signore posto sedere posto sedere posto sedere fumo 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 centro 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 parco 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 pure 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 co parco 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 polizia vendere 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 tazza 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 riposo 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 mattina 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 bambola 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 potrebbe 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 parco parco pure pure genitore genitore polizia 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 vendere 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 tazza tazza riposo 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 mattina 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 bambola bambola potrebbe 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 cancello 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 Vicino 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 Bianca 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 Stupido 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 Estate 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 Genere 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 Volontà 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 Capelli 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 Cancello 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 Vicino Vicino Bianca Bianca Stupido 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 Estate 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 Genere Genere Abitive Altos Stupido E A Cancello VOLONTÀ VOLONTÀ PACE PACE CAPELLI CAPELLI CORRERE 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 DIFFICILE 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 eccitare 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 con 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 giocare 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 scimmia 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 autunno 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 adesso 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 giocattolo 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 dimenticare Dimenticare Correre Correre Difficile Difficile Eccitare Con Con Giocare Scimmia Scimmia Autunno Autunno Adesso Adesso Giocattolo Giocattolo Dimenticare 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 Settimana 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 Perdona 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 Pericoloso. Capire. Scatola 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 permettere cucinare zio settimana veloce veloce perdona perdona per per pericoloso pericoloso capire capire scatola scatola permettere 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 cucinare cucinare fa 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 villaggio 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 divertimento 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 Il prossimo Il prossimo Il prossimo Il prossimo Sud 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 Chiuso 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 Via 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 Gratuito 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 Dolce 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 Giardino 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 Fa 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 Villaggio Villaggio Divertimento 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 Il prossimo Il prossimo Sud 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 Divertimento Sud Chiuso Chiuso Via Soprattutto E' un'epidimento Divertimento dolce giardino giardino lampada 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 domanda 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 parimento parimento pavimento pavimento godere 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 labbro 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 cerbo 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 braccio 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 up i chichi af thinkers concentrare dil Alberta matemata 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 Venire, Famiglia, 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 Famiglia. Lampada, Lampada, Domanda, Domanda, Pagmimento, Pagmimento, Godere. Godere, Labbro, Labbro, Cervo, Cervo, Braccio, Braccio, Pattinare, Pattinare, Venire, Venire, Famiglia, Famiglia, Leggere, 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 Mare, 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 Bambino, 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 Largo, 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 Largo Fratello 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 Facile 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 Mostrare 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 Foglio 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 Tenda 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 Guanto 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 Leggere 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 Mare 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 Bambino Basicamente Bambino Facile. Mostrare. Mostrare. Foglio. Foglio. Tenda. Tenda. Guanto. Guanto. Come. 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 Cucina. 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 Mukta. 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 Forchetta. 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 Fragola. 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 solito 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 in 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 portare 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 appartamento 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 zucchero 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 come come cucina cucina mucca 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 forchetta forchetta fragola fragola solito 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 in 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 portare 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 appartamento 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 zucchero Zucchero Provare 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 Ascolta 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 Verde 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 Questo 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 Soffio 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 Cosa Come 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 Perchè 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 Amore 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 Spesso Spesso Provare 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 Ascolta Ascolta Perchè Cosa? Cosa? Come? Come? Perché? Perché? Amore. Amore. Spesso. Spesso. Fortunato. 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 Ripetere. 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 Insalata. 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 La neve. La neve. La neve. La neve. Madro. A partire dalla. A partire dalla. Magro. Magro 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 Addio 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 Obest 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 Fiore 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 Occhio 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 Fortunato Fortunato Ripetere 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 Insalata Insalata La neve La neve La neve A partire dal A partire dal Magro Magro Addio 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 Odio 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 Fiore Fiore Occhio Occhio Stufa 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 Cerchio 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 Mondo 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 Pazzo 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 Sane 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 Basso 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 Dopo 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 Sicuro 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 Terra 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 O O O O O Stufa Br a Stufa Br a Mi Stufa Non Stufa Certificate Ceati Cip像 Are mondo mondo pazzo pazzo sale sale basso basso dopo dopo sicuro sicuro terra terra o o sopra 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 angolo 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 caffè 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 di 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 opportunità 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 lui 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 scusa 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 grasso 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 Tenere Attraverso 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 Sopra Sopra Angolo Angolo Caffè Caffè Di Di Opportunità Opportunità Lui Lui Scusa Grasso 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 Tenere Tenere Attraverso Attraverso Ponte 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 Borsa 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 Contare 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 quello metà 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 ragazzo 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 re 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 bagno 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 gettare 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 squillare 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 ponte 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 borsa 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 contare contare quello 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 metà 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 ragazzo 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 re re bagno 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 gettare squillare squillare stasera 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 piccolo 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 carta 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 compleanno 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 tasca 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 aeroporto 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 spiaggia strano volere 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 scarba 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 stasera stasera piccolo piccolo carta carta compleanno compleanno tasca tasca aeroporto aeroporto spiaggia spiaggia strano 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 volere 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 scarba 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 nom nome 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 il mandor introdurre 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 così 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 dito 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 piangere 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 colore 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 metro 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 piede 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 mai capo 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 nome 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 introdurre introdurre modurre così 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 dito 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 piangere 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 fiume fiume cugino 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 il giro il giro il giro Il giro Arcobaleno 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 Pionoforte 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 Barca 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 Stampare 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 Comporre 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 Nave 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 Fiume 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 Cugino Cugino Il giro Il giro Il giro Il giro Arcobaleno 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 Pionoforte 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 Barca Barca Parca Stampare stampare comporre comporre nave nave quale quale la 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 la